Bella Bomber, volevo avvisarti che da pochi minuti è online il mio nuovo sito web con il nuovo merch, valla che maglia Primo link in descrizione, corri a vederlo, mamma mia e prenditi una maglietta, una felpa, una tazza, ci sono un sacco di cose Lascio il primo link in descrizione Eeeh, bella a tutti ragazzi, sono Rimoldinho e oggi ragazzuoli siamo qua in uno scherzo leggendario a Papai Moriga E' veramente uno scherzo geniale, adesso vi racconto tutto Però ragazzi per questo video come minimo 5.000 mi piace raga, droppatemi tutti i mi piace ora e iscrivetevi al canale perché vi ricordo 300.000 iscritti andremo a fare budget jumping quindi iscriviti ora E detto ciò vi racconto tutto raga Come ben molti di voi sanno per chi mi segue anche nelle live c'è papà Rimo anche, l'ha detto più volte raga Una delle cose a cui ora tiene di più di tutte il mio papà è il simulatore di guida che gli ho regalato Raga ogni giorno è veramente incollato almeno per 2 o 3 ore a giocare a Eurotrack Simulator, a Formula 1 Raga ci tiene veramente un sacco e si diverte un sacco E allora mi sono detto cioè potrò non fargli uno scherzo sulla cosa a cui tiene di più E beh, e beh, eheh E quindi raga oggi andremo a fargli uno scherzo geniale sul simulatore di guida Vi racconto meglio In poche parole ragazzi andrò a connettermi da remoto quindi da cellulare sulla PS5 mentre sono di là E raga riuscirò a fargli tutte le cose mentre lui sta giocando Gli toglierò il gioco, proverò anche a spegnere la play Raga succederà un delirio perché lui non ce ne capisce niente di ste cose Penserà si sia rotto tutto E che invece gli vado a fare Impazzisco Raga Un like ora perché ste idee vengono solo a Rimoldigno Raga solo a Rimoldigno Intanto ragazzi adesso è sera tardi sono verso le 7 Mio padre deve ancora tornare dal lavoro E speriamo che stasera dopo cena si metta al simulatore Intanto nascondo la fotocamera sul comodino e la metto in registrazione Sperando che lui si metta lì a giocare Raga se vedete la scena dopo se vedete questo video vuol dire che si è messo a giocare Quindi Bye Simo Simo Simone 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 Vieni con un attimo Mi accendi Sto tenendo il lavoro di latino Accendimi che voglio farmi una partita di formula 1 Tanto non c'è la mamma Mezz'oretta Dai Mettimela su Non sono capace niente di accendere niente Dai portamela qua dopo Ogni volta però ti devi far chiamare Devi imparare tu qua Ehm Imparare tu dai Dammi le cuffie Quelle le so mettere dai E poi? Devo fare Allora adesso aspetta che dipende Metto dopo Prima accendi la bestia qua Ok papà Allora ti ho ricominciato il giro Non si era connesso bene questo Ti lascio Adesso perché va così? Ah adesso è entrato in fix Frena un attimo Frena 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 Ok va bene Io devo andare di là Devo andare di là Ah va bene se hai bisogno ti chiamo Ciao Ok ciao Ciao Cacchio è sto robo qua? Mamma mia Non ho schiacciato niente io Stavo andando così bene Porca merda Manda Ok Adesso c'è voglia Ho perso il santo del tempo Stavo andando bene Porca miseria Ancora Ma basta sto robo Ma cosa c'è scritto qui? Aspetta torna indietro Ma torna indietro che cosa? I nuovi arrivati? Ma Ma non è possibile No non è possibile guarda Porca miseria Cioè ma non riesco a fare un chilometro Ma non ho schiacciato niente Ma fuoristrada Cioè ma non Guarda guarda vado da solo No non è possibile C'è qualcosa che non va qua Adesso torno in pista vediamo Merda oh Ma è andata fuoristrada da sola? Cioè sono mica scemo eh Ancora No basta Ma porca miseria Mi fa imparare Se ogni tre secondi si ferma Ancora Guarda Io non sto controllando niente E' lui che fa tutto Porca vacca E no No c'è qualcosa Ma guarda Simone Io adesso Ascolta mi sono rotto le palle Non gioco più sto gioco C'è qualcosa che non va Guarda Cioè c'è Ogni tre secondi viene fuori un affare lì Che mi rompe le palle Che sto guardando Ecco guarda adesso Stai attento Guarda Adesso Adesso se te va Guarda Io so che Sarò sfortunato io Viene fuori sempre tutta una maschera E torna indietro Vai di qua Vai di là Una maschera? Sì no Adesso la faccio vedere Se viene fuori Adesso non viene Meno male Porca vacca Sono uscito di strada Eh no Così no Cavolo Ma non sono io Che Cioè sto andando dritto Va fuori strada Cioè Ma cos'è che ha sta macchina? Ma guarda Io non ce la faccio più Simone Simone No Senso contrario Simone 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 Oh cosa c'è papà Ma cosa c'hai stasera? Allora ti spiego Sto andando dritto Guarda Mamma mia Così c'è un rettilineo Guarda Dritto così La macchina va di là Oh ma papà Ma se no Sai che faccia guidare? Ma smetti Non sono capace di guidare Ti avrà qualcosa Sta macchina Guarda Adesso vediamo Adesso mi metto sul rettilineo Ecco qua Qua va Porca vacca Adesso metto Nella retro qua Ok Non è di qua che devo andare Merda Ah non riesco Porca vacca Ecco adesso ci va Ma no La retro La retro Ma io schiaccio retro E non va Adesso lo spacco Sta tastiera Così Aspetta Cosa ci siamo Ancora No basta Io sono stanco Simone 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 Sono stufo Vieni qui un attimo Simone Basta Io non gioco più No no guarda Sono distrutto C'è qualcosa che non va Guarda No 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 Non sono io qua No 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 C'è qualcosa che non va Qui adesso io Adesso guarda Sono mica scemo Guarda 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 per i cazzi suoi Eh No ma no Mi sono già rotto Guarda Ancora No basta Basta No no Guarda Simone Io non gioco più No no guarda Stasera è una roba incredibile Guarda ma cosa c'hai Una volta che prendo strada A velocità Avrei schiacciato il pad Non l'ho schiacciato niente Ti giuro sono qua Col pedale Freno E acceleratore E basta E il volante qua Le mani sul volante Non c'è niente Continua lì fuori Aspetta Torna indietro Controlla un attimo lì dietro Cosa? Guarda cosa c'è sul comodino Eh cosa c'è Oh mamma La telecamera Cos'è? Eh Perché è uno scherzo Se ero io che la comandavo da di là Ahahah Cretino Non posso perdere tempo per niente Ma va Non si riesce neanche a giocare Ma va Vai quel paese Vai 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 Non si riesce neanche a giocare